Acompa, auguri di Buon Natale, auguri a tutti di Buon Natale, gioia di novena a tutto il mondo, di francese, gioia di novena, auguri, auguri, tanti auguri di Buon Natale, felice anno nuovo, a tutti i tifosi Rosso Blu, buon Natale a tutti i tifosi del Crotone, tanti auguri di Buon Natale e felice 2017, ciao a tutti, tanti auguri di Buon Natale a tutti i tifosi Rosso Blu, buone feste, ciao, buongiorno a tutti, stiamo qua per augurarvi un felice Natale, un felice anno nuovo e Buon Natale a tutti quanti, tanti auguri a tutti voi, auguri, auguri, ciao ragazzi, vi volevo augurare buone feste e un buon anno nuovo, forza Rosso Blu, ciao, tanti auguri di Buon Natale, ho fatto punto a tutto il popolo Rosso Blu, da me e da Corda, ciao, tanti auguri, tanti auguri, Merry Christmas, enjoy, augurissimi, gioia di noel e buon anno a tutti i tifosi crotonesi e i tifosi degli squali, buon Natale a tutti, tanti auguri, ciao, buon gioia di noel a tutti, un supporto di crotone e un buon anno 2007 e io spero di molto di buon anno e di salute a tutti. Tanti auguri di Buon Natale a tutti i tifosi Rosso Blu, un abbraccio a tutti. Buon anno, buon anno e buon anno, grazie a tutti, grazie a tutti i tifosi del protone, ciao a tutti i tifosi del protone, vi auguro un buon Natale e felice anno nuovo, forza squadra, ciao! Tanti auguri a tutti i nostri tifosi e non, un augurio di Buon Natale veramente di cuore e che possiate raggiungere ciò che più desiderate. Tanti auguri ancora.